5, 4, 3, 2, 1, vai a sinistra, 4 e 3, di 60, giuda a sinistra, 4 e 3, di 60 e chiude la patutina rossa, chiude la patutina rossa, che santa, chida a sinistra, 4 e 3, di 100, dal secondo filone, armati sinistro, chiude. la destra 5, 60, vicine, sinistra 3, vieni, destra 4, vieni molto, 60, sinistra 4, vieni tornate dentro, chiude, 60, vicione, sinistra 3, vieni molto, 3, vieni molto, destra 4, lunga, sinistra 3, vieni molto, 60, taglia vista, la fine resta di più, destra 3, chiude molto, 30, sinistra 4, doppia, vieni, 40, sinistra 5, lunga, vieni, 60, cartello, vieni, 3, no, 2, vieni molto. In sinistra 5, in destra 4, lunga, 30, la zebra, tornante sinistro, apre, meno 4, 50, destra 3, più, chiude, in sinistra 5, e sinistra 3, veloce, apre, 40, destra 3, veloce, chiude, corda, 3, veloce, chiude, corda, in sinistra 4, 40, a re, torna, Antone, destro, chiude, bravo, in sinistra 3, più, corda, in destra, in sinistra 3, veloce, corda, in destra 3, chiude, in sinistra 3, 20, destra 2, apre, destra 2, apre, e destra 3, 40, sinistra 3, più, chiude, in destra 5, 30, destra 3, più, chiude, e tieni, corda, in sinistra 3, veloce, chiude, corda, in destra 3, chiude, umida, in sinistra 3, chiude, umida, 30, lunga, stringi, 50, ai paletti, sinistra 4, meno, meno, stringi, vai, 20, destra 3, più, più, destra 3, più, più, 50, sinistra 3, più, più, stringi, vai, vai, filato per 60, altabella, sinistra 6, filato per 150, al rest, sinistra 3, più, più, stringi, 30, destra 4, stringi, destra 4, stringi, 30, sinistra 3, più, ok, ok.